l'agnello di Esopo. Un lupo vide un agnello che beveva sulle rive di un fiume e decise di mangiarselo, ma voleva prima trovare una scusa ragionevole. Così gli disse: «Smettila di intorbidare tutto il fiume, perché io non posso bere acqua piena di fango». «Ma se tu sei più in alto di me», rispose l'agnello, «come è possibile che io intorbidi l'acqua?» Allora il lupo provò con un altro pretesto. «Un anno fa tu hai parlato male di mio padre». «Non è possibile. Un anno fa io non ero ancora nato». «Anche se tu trovi tutte le scuse di questo mondo», disse allora il lupo, «io ti mangerò lo stesso». E gli saltò addosso, divorandolo. La favola dimostra che una giusta difesa non vale niente con chi ha deciso comunque di fare del male. Il lupo e l'agnello di Esopo. Un lupo vide un agnello che beveva sulle rive di un fiume e decise di mangiarselo, ma voleva prima trovare una scusa ragionevole. Così gli disse: «Smettila di intorbidare tutto il fiume, perché io non posso bere acqua piena di fango». «Ma se tu sei più in alto di me», rispose l'agnello, «come è possibile che io intorbidi l'acqua?» Allora il lupo provò con un altro pretesto. «Un anno fa tu hai parlato male di mio padre». «Non è possibile. Un anno fa io non ero ancora nato». «Anche se tu trovi tutte le scuse di questo mondo», disse allora il lupo, «io ti mangerò lo stesso». E gli saltò addosso, divorandolo. La favola dimostra che una giusta difesa non vale niente con chi ha deciso comunque di fare del male.